rispetto. Poi abbiamo la deglutizione. La deglutizione ovviamente sappiamo essere uno degli elementi fondamentali cardini di tutta la gnatologia, di tutta l'ortodossia funzionale, e sulla deglutizione non smetteremo mai di parlare e di studiare, perché è una funzione vitale fondamentale, come il battito cardiaco, come la respirazione polmonare, ma la deglutizione coinvolge un'entità muscolare pazzesca ed è un processo evolutivo che non si completa col momento della nascita, ma si perfeziona nel corso della vita, e talvolta noi non arriviamo a deglutire bene, come non arriviamo a pronunciare in modo corretto le nostre le consonanti e le vocali. Ebbene, la deglutizione atipico infantile o viscerale, che si manifesta di solito con un'interposizione praticamente della lingua fra le arcate, che può avvenire in avanti lateralmente da un solo lato, e rappresenta soprattutto talvolta il risultato di una deglutizione, di un'abitudine viziata, e noi nasciamo in modo atipico viscerale, una deglutizione con interposizione linguale, così come noi non camminiamo direttamente in stazione retta, ma abbiamo una fase chiamata crawling che procede il cross crawl, e quindi questa deglutizione, che è fisiologica fino a 3 anni, deve praticamente terminare con la comparsa della dentatura da latte. Quindi, ma si considera ancora, abbiamo ampliato l'estensione fino a 6 anni, per cui un bambino a 3 anni dovrebbe già deglutire in modo adulto, cioè non interponendo la lingua fra le arcate dentali e quindi non disturbando la lingua, la funzione mandibolare, occlusale e gnatologica, e invece se non lo fa fino a 6 anni ancora è fisiologico, dopo è una condizione di patologia verso il quale noi dobbiamo intervenire. Per capire praticamente bene cosa sia la deglutizione infantile dobbiamo fare riferimento a questo schema qui, alla valvola di Houston, che è il nostro tratto praticamente intestinale, perché il nostro intestino comincia con la bocca e finisce con il retto ano, sigma retto ano. Bene, quello che succede a livello in poche parole, è che se un soggetto deglutisce in modo tipico interponendo la lingua fra le arcate, deve compiere, per deglutire in quel modo, uno sforzo paragonabile a quello che normalmente, in assenza di un sistema valvolare, noi purtroppo, che manca un sistema valvolare, compiamo per evacuare il materiale fecale dalla valvola di Houston. Noi non abbiamo una valvola sopra, abbiamo una valvola sotto, per cui per superare l'effetto valvolare dello sfintere anale dobbiamo fare uno strain addominale. E infatti con lo strain addominale, con cui comprimiamo il sigma fino al fine di evitare il ritorno indietro del materiale fecale e far sì che esso venga veicolato in una sola direzione, dalla bocca verso l'ano, in direzione onomorale. Diversamente ci sarebbe un ritorno verso l'alto, un reflusso del materiale fecale. Lo stesso accade a livello sfinteriale in bocca, dove in presenza di una deglutizione atipica in cui dobbiamo aspirare e comprimere i tessuti molli, come si fa con lo strain addominale, quindi noi andiamo in ipertono i nostri muscoli periorali, che sono quelli poi che danno origine alle rughe e bisogna intervenire con i fili al labbro, eccetera, e quindi un neonato o uno senza denti deve deglutire facendo la stessa funzione che noi facciamo dello strain addominale per liberare la valvola di Houston del materiale fecale ed evacuare. L'altro elemento in cui praticamente interviene la bocca è la bocca storta, la funzione occlusale. Ora, tantissime persone hanno la bocca storta, ma questa non è così evidente più o meno in alcuni personaggi noti, ma tutte le persone che noi osserviamo tutti i giorni hanno questo meccanismo torsionale, ed essere belle non significa necessariamente essere simmetriche, pur sapendo che la simmetria è un parametro di bellezza. Ce l'hanno insegnato le statue greche con le misure auree, ce l'hanno insegnato le Golden Device che furono studiate ai tempi delle prime immagini televisive nel confronto Nixon e John Fitzgerald Kennedy, che la simmetria è bellezza, ma si può essere belli pur essendo asimmetriche. E poi
Voglio ricordare che un elemento fondamentale, lo metto come inciso, che ricordo le parole del grande collega Beppe Stefanelli, purtroppo prematuramente scomparsi, ha lasciato un grande vuoto nel mondo dello studio del rapporto fra occlusione e postura. Quello che lui parlava e già elencava come centro stomatognotico, che oggi le registrazioni occlusali fatte con mezzi elettronici ci parlano del COF, cioè quel centro stomatognotico che corrisponde praticamente al primo molare superiore, che è quello che viene a stabilizzarsi all'età di 6 anni e che dovrebbe dare il punto finale per la dimensione verticale e per la posizione per un corretto sviluppo delle arcate, ma noi vediamo praticamente i nostri studi, gli studi dei colleghi pieni di piccoli bambini che si devono sottoporre ad un trattamento ortodontico proprio perché quel centro stomatognotico non è stato garantito. La funzione occlusale poi diventa importantissima e noi possiamo gestirla come vogliamo quando non abbiamo praticamente altri elementi dentali che ci condizionano, e quindi possiamo liberamente ricostruire le nostre protesi indipendentemente dalle strutture ossee, anche se è corretto secondo alcuni andare a valutare anche l'assetto e delle ossa basali su cui costruiremo le nostre protesi, e questo viene preso in considerazione anche quando noi facciamo le grosse riabilitazioni o l'on 4 o l'on 6, ma appunto quello che dobbiamo imparare a vedere è la nostra funzione occlusale dall'alto e capire mediante dei parametri come e dove praticamente noi abbiamo tutti i nostri problemi. Oppure lo possiamo fare in una visione frontale e vedere quanti crossbite, quante alterazioni, vediamo infatti a destra praticamente quel crossbite e quell'andamento praticamente che ci dice che siamo in una condizione praticamente da rispetto a quella persona che abbiamo evidenziato, quell'immagine che ci dà Planas della mandibola in torsione. Un altro parametro proprio che indica questa torsione intorno al quale il complesso stomatognotico tende a ruotare e a esprimersi, cioè esprime questa forza torsionale dal lato di appoggio e si apre, dal lato di appoggio e si apre dall'altro nel lato controlaterale o bilanciante, è la diagonale di von Tillemann. E quindi ci indica che cosa la diagonale di von Tillemann? Ci indica l'asse di torsione intorno al quale ruota la bocca. Se uno volesse, e qui gli osteopati, i fisioterapisti ci aiutano, se uno volesse, non ho l'immagine adeguata, mi viene così spontanea, è quella dell'immagine del piede, l'asse di torsione, che è l'asse praticamente che cambia dal secondo dito del piede nel momento in cui il piede va in valgo o in varo, e cambia l'asse di torsione, per esempio nel valgo tende a sforzarsi nel piede valgo verso l'alluce e forma la famosa cipolla, come se volesse formare un nuovo processo, un nuovo punto di appoggio nel piede in torsione. La stessa cosa accade nella bocca intorno alla diagonale di von Tillemann. Poi abbiamo un'altra funzione ancora dettata della bocca, che è il bruxismo visto come un emuntore delle emozioni o causa praticamente o è causato dalla malocclusione, ma noi possiamo dire che il bruxismo è una malattia psicosomatica o e comunque anche somatopsichica. Quello che noi dobbiamo capire è che quando intercettiamo un paziente praticamente con il bruxismo, la prima cosa che dobbiamo fare non è soltanto proteggere l'arcate, ma cercare di garantire quel piatto occlusale ideale e ricostruire quel centro stomatognotico che tanto ci parlava il grande Beppe Stefanelli, che mi piace citare e ricordare a tutti, e soprattutto che oggi definiamo come il COF. Infatti i trattamenti che noi andiamo a realizzare riabilitando i piatti occlusali con i sistemi di registrazione occlusale elettronica possiamo vedere come si va a ricentrare il COF e si va a riportare in linea con i sesti.
L'agnatologia non ha avuto solo la definizione che parla di studio della mandibola, ma l'agnatologia viene considerata appunto quella scienza che si occupa dell'intero apparato stomatognatico, muscoli, ossa, denti e articolazioni temporomandibolari, questa triade di sistema dentoparadontale, sistema neuromuscolare, articolazioni temporomandibolare, intesa però come il parodonto, che è un insieme di organi differenti fra di loro, che sono il cemento radicolare, il legamento alveolo-dentale, la cortex alveolare e la gengiva, che è il parodonto superficiale rispetto a quelli altri tre che sono il parodonto profondo, sono organi differenti con un'unica funzione, cioè costituire l'apparato di sostegno. A livello stomatognatico, alla stessa maniera, la triade fatta dal sistema dentoparadontale, neuromuscolare e articolazione temporomandibolare costituisce il complesso funzionale unitario che è l'apparato stomatognatico. L'agnatologia è dunque anatomofisiologia dell'apparato stomatognatico e fondamento di tutta l'odontoiatria clinica, diagnostica e curativa. E quindi fondamento di tutta l'odontoiatria clinica, quella che facciamo tutti i giorni nel momento della diagnosi e della terapia. A non accorgersi di una problematica praticamente ignatologica all'interno della bocca significa rischiare praticamente di trovare fratture di elementi dentali, di ricostruzioni protesiche, eccetera. E quello che poi voglio sottolineare praticamente anatomofisiologia, anatomia e funzione sono strettamente collegate, già come ci insegnava Claude Bernard, e come voglio ricordare il grande professor Mario Martignoni, sempre che io ho sempre cercato di seguire in tutte le sue affermazioni, ricordava che l'anatomia è l'espressione plastica della funzione, non c'è funzione senza anatomia, ma l'anatomia non può condizionare la funzione, se la funzione è muscolare, un'altra affermazione che lui faceva, non si può combattere contro i muscoli. E qui poi si aprirà il grosso capitolo, e su questo concetto si apre il grosso capitolo della diatriba agnatologica fra occlusione intesa come elemento statico e dinamica funzionale, ma soprattutto quella rest position mandibolare o posizione di riposo, da chi è condizionata e da che cosa. Ritornando alla definizione di gnatologia, non possiamo dire che la gnatologia sia diversa dall'odontoiatria e che l'odontoiatria sia diversa dalla gnatologia, e anche l'odontotecnica è gnatologia, ma per capirlo bisogna farsi carico della storia della gnatologia. Non mi vorrei dilungare tantissimo, siamo ancora lontano dai nostri obiettivi, ma potrò, se avrete voglia, ve lo ascolterete piano piano. Io voglio continuare sulla storia della gnatologia. Per meglio comprendere il significato di questa parola e della gnatologia bisogna parlare appunto alla storia, piena di motivazioni, invenzioni, a volte pionieristiche, che ha ormai circa 200 anni di storia, e soprattutto sono state le difficoltà incontrate dai pionieri della gnatologia alla ricerca della verità che a farci comprendere le cose attuali. La gnatologia quindi non deve sembrare la vecchia gnatologia come una cosa superata, ma dobbiamo, come diceva Goethe, praticamente dobbiamo ergersi sulle spalle dei giganti che hanno fatto la storia. Infatti è proprio grazie ai pionieri della gnatologia che oggi abbiamo compreso e comprendiamo bene dei concetti importanti, perché dobbiamo dire che la gnatologia quando nasce nella seconda metà dell'Ottocento, perché fino alla fine della prima metà dell'Ottocento praticamente la gnatologia, cioè l'odontoiatria, si occupava di infezioni del cavo orale, si cercava di prevenire l'insorgenza di malattie, ma soprattutto dei tumori e di tutta la patologia orale, per cui praticamente però le problematiche mandibolari venivano viste in modo strettamente praticamente chirurgico. Invece a un certo punto si è incominciato a pensare, soprattutto nel momento in cui si è incominciato a trasformare l'odontoiatria riabilitativa rispetto a quella chirurgica, quindi quella clinica che facciamo nei nostri ambulatori, e quindi smettere soltanto di togliere i denti ma anche di metterli, incominciamo praticamente a portare la bocca dei pazienti nei nostri laboratori, nei nostri studi, e quindi per arrivare a fare delle riabilitazioni, in particolar modo
le riabilitazioni di quel tempo, che venivano fortemente richieste, non era mettere questo o quell'altro dente, ma ridare la funzione masticatoria ad un paziente che l'aveva totalmente persa. E a quel punto praticamente nacque l'agnatologia, la quale prese subito due filoni: uno puramente meccanico, scientifico, matematico, in cui veniva visto l'organo masticatorio come una struttura rispondente a leggi della fisica. L'altro invece è un approccio prevalentemente funzionale, che trovava invece un riscontro nella fisiologia del sistema. E le prime nozioni che furono prese in considerazione furono l'asse cerniere e il bilanciamento totale. E in quel tempo, proprio grazie alla teoria praticamente prevalentemente meccanicistica, si cominciarono a mettere sul banco di laboratorio le bocche dei nostri pazienti e cercare di riprodurre i movimenti mandibolari. I movimenti mandibolari iniziali che noi facevamo erano quelli, si pensava, soltanto di chiudere praticamente la bocca. E quindi il primo invece praticamente a fare già un passo avanti nello studio dei movimenti mandibolari, e fece la prima teoria dal punto di vista gnatologico, classificando, così come l'ortodonzia all'inizio del Novecento, Elio Arengola ha classificato le malocclusioni. Lui incominciò a parlare di concetto di meccanica mandibolare e realizzò l'assografo, il quale registrava l'angolo dell'eminenza temporale, usato come criterio per orientare le cuspidi dei molari nel singolo paziente e per la fabbricazione a quel tempo dei denti porcellana, soprattutto per realizzarli e implicarli nelle protesi totali e per permettere a dei pazienti di ripristinare la funzione masticatoria. E si è andati avanti così per circa 30 anni, fino a che nel 1934 McCollum insieme a Stewart realizzarono il primo sistema di trasferimento a livello dentale in grado di riprodurre i movimenti della mandibola, e quindi vennero fuori parole nel 1934 come pantografo e articolatore di Stewart. Quando io ho cominciato la professione si veniva con questa valigetta con tutto questo ingegno e marchingegno praticamente, che doveva registrare le funzioni del paziente. E quindi la bocca del paziente a quel tempo non era vista più soltanto come una fila di denti, però, ma incominciava da un'altra parte del pianeta, in Australia soprattutto, grazie ad un otorino che è Costan, praticamente un organo coinvolto nello stato di salute generale. Cosa si era accorto Costan? Che praticamente i pazienti presentavano dei sintomi legati all'ipoacusia, alla perdita dell'equilibrio, eccetera, i pazienti che presentavano una mancanza dei denti nei settori posteriori. E lui si era accorto che rimettendo degli appoggi nei settori posteriori risolveva dei problemi. Ecco quindi il nuovo aspetto: riabilitare dei pazienti sani, senza sintomi, che avevano bisogno di masticare, Ghisi, e dall'altra parte Costen, che invece cercava praticamente di incominciare a vedere come risolvere alcuni sintomi del cranio mandibolare del paziente legato all'organo come quello dell'udito e dell'equilibrio, rimettendo a posto i denti. Era un otorino, ma non era un dentista. Ma alla stessa maniera nel 1942 all'Università di Illinois un reumatologo disegnò lo schema secondo cui si poteva stabilizzare il cranio e la mandibola e risolvere le problematiche sintomatologiche del paziente. Si incominciò poi successivamente a parlare di rest position e si cominciò a parlare di motilità mandibolare e di kinesiografo, ma soprattutto questo è incominciato a prendere piede quando la diffusione delle ricostruzioni protesiche e delle fratture, quindi l'incapacità di usurarsi le superfici e adattarsi agli errori che noi mettevamo, diede vita alla neuromuscolare, in cui si consideravano i muscoli e si prendevano in considerazione i muscoli per evitare che le nostre riabilitazioni occlusali non facessero insorgere sintomatologie algiche nei nostri pazienti, oppure pazienti con sintomatologie algiche venissero riabilitati praticamente attraverso le grosse riabilitazioni occlusali guidate in neuromuscolare per mettere a posto praticamente questi sintomi. E si pensò che la risoluzione della sintomatologia algica e disfunzionale della bocca potesse essere risolta intervenendo sui limiti geometrici
geometrici del movimento della mandibola, gestendo quindi l'articolato dentale come un elemento di cognizione propriocettiva capace di rindrizzare gli schemi motori alterati. E ancora oggi non si fa altro che praticamente parlare di questi aspetti. Però per me è fondamentale riprendere in considerazione gli articolatori, le leggi di Hanau, la disclusione canina, l'occlusione organica e tant'altro. Per cui rifacciamo un passo indietro e andiamo a rifocalizzare meglio il nostro passato egnatologico per comprendere l'importanza della nostra egnatologia classica e della relativa occlusione organica, che è l'obiettivo della chiacchierata. Nel realizzare così le nostre riabilitazioni protesiche